preghiera infallibile a Sant'Antonio da Padova per casi e momenti difficili. O glorioso Sant'Antonio, specchio di santità e chiara fonte di ispirazione eterna e fraterna, i tuoi piccoli passi, il tuo silenzio prudente, la chiarezza delle tue azioni e la pace che distribuisci, tu che hai servito fedelmente il nostro amato e salvatore Padre, che hai sempre pregato predicando la sua parola. Sul monte hai pregato per 13 anni incessantemente. Hai pregato instancabilmente, conoscendo la grazia di nostro Signore, per la rivelazione di liberare tuo Padre da infami e false accuse. Ti imploro di aiutarmi, se mai dovessi affrontare una situazione simile, che la giustizia si manifesti e che il mio spirito e il mio corpo non siano influenzati. Ascoltami, ti imploro. Facciamo la nostra richiesta. Senza uguale e chiara maestà, sei venuto alla mia chiamata, santo e tenero affetto di Dio, dove non c'è posto per nessun momento né il tradimento né il dolore. Quando tutti noi che in te ci siamo rifugiati e veniamo, facciamo eco al tuo favore e moltiplichiamo la devozione che ti è concessa nel mondo, riconoscendo il tuo fedele lavoro, Sant'Antonio da Padova. Santo per sempre e santo glorioso del mio cuore. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Io credo in Dio, Padre onnipotente, creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocefisso, morì e fu sepolto, discese all'inferno, il terzo giorno risuscitò da morte. Salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna. Amen.